Oh eccolo qua si gira così E l'attenzione ai campioni sull'auto della BMW L'auto svelicolata ragazzi E ci siamo, ci siamo così ragazzi E con le pappe stasera si gira, fai che festa E abbiamo la sera da promozionare ragazzi Prendi due e fai uno Attenzione, eccolo qua questa sera Alla prossima